Il giorno, quando c'era una bella riunata, mi mise una corona, non solo il tuo cappello, ma veloce come un razzo, arrivava un monellazzo, appoggiato sulla schiena di un strano pipistrello. Il tuo brutto monellazzo, dopo uno strano abbraccio, ma rubava la corona, che fa stare bene ogni persona. Per cercare l'ho chiesto aiuto a tutti gli amici, che si sono in moto e cercano che macchina e che bici. La mia cucina, la Luizona, ha cercato pure a Cremona, gli anni dopo la zia che vanno, ha cercato anche a Molano, la Filippa, di bene modo, ha cercato fino all'Odi, e la zia Gino, con pazienza, ha cercato anche a Piacenza. Tutto quanto ha cercato, ma nessuno non ci vuole. È sidiato con nuocci e ne vuole tutti i lati, ne vuole tutti in una camera, stanno a larga. Come tutti i cosi tinta e mediusi di nuocci che non abbracciammo, non ci piace con tintizza e non vuole rubare. Penso oramai che da cosa tinta, portare corona a tutti i banni, stiamo pensando per ci ridere, per l'anticchia, non andiamo a vedere. Facciamo finta, perché abbiamo ragione e costruiamo tante corone. Una maestra ogni giorno ne darà la sua pensata e voi, con passione, costruite mille corone. C'è una sapicca di tempo, ne serviranno per superare questo affanno. Troveremo quel monellaccio e lo scendiamo con un abbraccio. Grazie a tutti.